partecipammo alla riapertura di questo teatro con il Relire di Shakespeare. Fu una serata bellissima, perché eravamo felicissimi non solo di poter, col nostro lavoro come sempre, comunicare al pubblico la grande poesia di quel grande poeta dell'animo umano che è Shakespeare, ma anche perché eravamo profondamente, sinceramente onorati di poter partecipare a una serata di grande civiltà, perché quando una città riapre un teatro è un segno di grande civiltà e di amore per la cultura. Noi avevamo debuttato quella sera con il Relire di Shakespeare. Ebbene, anche questa sera vorremmo iniziare la nostra partecipazione a questa serata con Shakespeare, un autore che noi amiamo molto e da noi più volte rappresentato. Un brano tratto dalla Tempesta, l'ultima opera che ha scritto Shakespeare, una delle pagine altissime di Shakespeare, è il monologo di Prospero. Chi era Prospero? Prospero era duca di Milano, ma una sera, a causa di una sommossa cappeggiata addirittura dal suo stesso fratello, dovette precipitosamente fuggire, portando con sé la sua piccola figlioletta e alcuni libri di magia. Prospero era uno studioso di magia. Dopo un viaggio avventuroso, naturalmente si tratta di una favola ricca di fantasia, arrivano con questa piccola barchetta in un'isola deserta, disabitata. E qui per moltissimi anni Prospero vive nella più completa solitudine. La figlia Miranda cresce, diventa una bella fanciulla. Prospero, studiando sui libri di magia, diventa un grande maestro di magia, un mago, e aiutato da un piccolo folletto fatto d'aria che si chiama Ariel. Un giorno una nave su cui viaggiava il suo vecchio fratello e gli uomini di Milano che l'avevano un tempo allontanato da Milano, questa nave si trova coinvolta in una grande tempesta e affonda, e il fratello e gli uomini di Milano si salvano e si trovano portati lì dalle onde del mare, sfiniti ma vivi, sulla spiaggia, guardate caso, dell'isola di Prospero. Prospero, per vendicarsi, con la sua arte magica li rende tutti pazzi, ma accanto a Prospero c'è il folletto fatto d'aria, Ariel, che insegna al grande maestro il sentimento della pietà e del perdono. La Tempesta è l'ultima opera scritta da Shakespeare, e in queste parole che ora udrete di Prospero sembra di avvertire il triste congedo di Shakespeare dalla sua poesia e dalla sua vita. Parla Prospero. Ah, folletto, tu sei fatto soltanto d'aria, eppure senti il tocco della compassione per il dolore dei miei nemici. E io, che son di ossa e carne come loro amaramente provo ogni sofferenza, io non dovrò commuovermi più di te per il dolore di quegli uomini? Sì, Ariel, anch'io avrò pietà di loro. Il male che mi hanno fatto mi strazia ancora nel profondo, ma contro la collera io prendo le parti della ragione. Nel bene sta l'azione più nobile, è più rara. Sì, Ariel, va, spezzerò i miei incantesimi, renderò loro la ragione e così torneranno ad essere se stessi. Va, Ariel, va. O voi, elfi delle colline e dei ruscelli, dei laghi immoti e delle selve, voi che con passo senza traccia lungo la spiaggia inseguite l'onda in fuga e leggeri scappate quando avanza, voi pupazzetti allegri che al chiaro di luna formate cerchi d'erba amara dove le greggi non pascolano, e voi che a mezzanotte quando alla campana vi metti in libertà per gioco fate crescere i funghi, voi tutti elfi miei alleati, fragili come un soffio del vento. Con il vostro aiuto io ho buiato il sole a mezzogiorno, ho adorato i venti in rivolta, ho scatenato l'urlo di guerra tra il verde mare e l'azzurra volta del cielo, ho dato fuoco al tremendo fragore del tuono, ho squarciato la robusta quercia di Giove con la sua stessa folgore, ho divelto il pino e il cedro, ho scosso il promontorio dalla sua dura base di roccia,
Al mio comando le tombe hanno risvegliato il sonno dei morti e sono spalancate per farli uccidere. Tanto possente è la mia arte. Quest'arte me l'hanno insegnati i libri e io ho creduto di potere tutto. Ma qui, nella mia piccola isola solitaria, finalmente io ho capito molte altre cose. E la rozza magia che mi ha dato tanto potere, io la rinnego. La rinnego per sempre. Voglio essere un uomo tra gli uomini. Un'ultima grazia, Elfe, vi chiedo. Una musica celeste che entri nei loro cuori come un incanto nato dall'aria e finisca la mia opera. Poi io spezzerò la mia bacchetta magica e la seppellirò mille leghe sotto le tenebre della terra e annegherò il mio libro di magia nel più profondo del mare, giù dove mai giunse lo scandaglio. Ecco, i nostri giochi ora sono finiti. I nostri attori erano spiriti e sono dissolti tutti nell'aria misteriosa di questo luogo. E come il fragile edificio di questa favola si dissolveranno un giorno le torri orgogliose che ora toccano con la loro cima le nubi, gli splendidi palazzi, templi solenni, lo stesso immenso globo della terra si dissolverà con tutto quello che contiene. E come questo spettacolo della nostra fantasia che ora è svanito, tutto il mondo scomparirà nel nulla senza lasciare dietro di sé neppure il vapore di una nube. Noi siamo la stessa sostanza di cui sono fatti i sogni e la nostra vita breve fa corona nel silenzio della notte. Il sogno. Facciamo un salto in avanti. Poesia contemporanea. Kriton Athanasoulis, scrittore, giornalista, intellettuale greco, morto nel 1979. Pochissimo conosciuto in Italia, pochissimo tradotto. Questa è una delle poche poesie tradotte in italiano. Sono le parole, sono gli ideali, il vissuto che un padre lascia al figlio. Kriton Athanasoulis, testamento del padre. Non voglio, figlio mio, che tu sia lo zimbello del mondo. Ti lascio il sole che lasciò mio padre a me. Le stelle brilleranno uguali e uguali ti indurranno le notti a dolce sonno. Il mare s'empirà di sogni. Ti lascio il mio sorriso, amareggiato, fammi scialo. Ma non tradirmi. Il mondo è povero oggi. S'è tanto insanguinato questo mondo ed è rimasto povero. Diventa ricco tu, figlio mio, guadagnando l'amore del mondo. Ti lascio la mia lotta incompiuta e l'arma con la canna arroventata. Non l'appendere al muro, il mondo ne ha bisogno. Ti lascio il mio cordoglio, tanta pena vinta nelle battaglie del mio tempo. E ricorda, quest'ordine io ti lascio. Ricordare vuol dire non morire. Non dire mai che sono stato indegno, che disperazione mi ha portato avanti, che sono rimasto indietro, al di qua della trincea. Ho gridato mille volte no. Ma soffiava un gran vento, figlio mio, e pioggia e grandine hanno sepolto la mia voce. Ti lascio la mia storia, vergata con una mano, di una qualche speranza, a te finirla. Ti lascio i simulacri degli eroi, con le mani mozzate, ragazzi che non fecero a tempo ad assumere
l'austera forma d'uomo, madri vestite a lutto, fanciulle violentate. Ti lascio la memoria di Belsen, di Auschwitz. Fa presto a farti grande, nutri bene il tuo gracile cuore con la carne della pace del mondo, ragazzo. Impara, ragazzo, che milioni di fratelli innocenti svanirono d'un tratto nelle nevi gelate in una tomba comune e spareggiata. Si chiamano nemici, già, i nemici dell'odio. Ti lascio l'indirizzo della tomba perché tu vada a leggere l'epigrafe. Ti lascio accampamenti di una città con tanti prigionieri. Dicono sempre sì, ma dentro loro mucchia l'imprigionato no dell'uomo libero. Anch'io sono di quelli che dicono di fuori il sì della necessità, ma dentro nutro il no. Così è stato il mio tempo. Gira l'occhio dolce al nostro crepuscolo amaro. Il pane fatto pietra, l'acqua fango, la verità, un uccello che non canta. È questo che io ti lascio. Io conquistai il coraggio d'esser fiero. Sforzati di vivere. Salta il fosso da solo e fatti libero. Attendo nuove. È questo, figlio mio, che io ti lascio. Pirandello, tratto dalla commedia Non si sa come. Io sono, devo dirlo, molto affezionato a questo racconto perché molti anni fa, parliamo delle guerre puniche, nel 1949, io quasi ragazzo, me ne partì da Pesaro, andai all'Accademia, andai a Roma per essere ammesso all'Accademia Nazionale d'Arte Drammatica, l'unica scuola allora veramente importante che esisteva di teatro in Italia. Presentai questo racconto che io ho chiamato Racconto della Lucertola e grazie a questo racconto fui ammesso in accademia. E da allora con questo racconto è cominciato la mia vita di uomo di teatro. Dunque, Luigi Pirandello, La Lucertola. Che volete? Che volete da me? Se non accettate questa scusa, ma che volete? La condanna? La condanna? Tu sbalordisci, Giorgio, perché parlo così, ma sono delitti, delitti da scontare, e io li sto scontando così, impazzendoci. Io ho ucciso, lo vuoi sapere? Io ho ucciso, sì, ucciso, come in sogno, ma veramente ucciso. Ero un ragazzo. È passato tanto tempo. Delitto innocente, come un sogno che ritorna, rimasto sogno per tanti anni, anche per me. Ti ricordi la nostra infanzia di quel ragazzo che fu trovato morto all'alba, con la testa stragellata, che tutto il sobborgo corse a vederlo e tu volevi che corressi anch'io e io non volli. Fui io sì. E non si seppe mai che l'avesse ucciso, non lo seppi più nemmeno io, subito dopo averlo ucciso, capisci? E questo è orribile, può venire, è avvenuto. Non sai come. Figurati, per una lucertola. Sì, ma anche perché ero non so in che animo quella sera, per quella strada di campagna in salita. Ti ricordi di Fox? Il cane che avevamo allora in campagna con noi. Fox era con me. Avevo sotto braccio i libri della scuola, stretti nella cinghia. Non avevo trovato in casa mia madre né nessuno e avevo attraversato il sobborgo per salire sul poggio in campagna. Vedo tutto. Non volevo pensare, volevo essere lieto. E sai, Ciottoli, che gli asinelli a volte si prendono tra gli zoccoli e poi li fanno ruzzolare per un tratto e dove si fermano stanno? Diedi un colpo a uno con la punta dello scarpa, taccoti, vola! L'erba che spunta sulle prode a piede delle muricce, certi lunghi fili d'aveni pennacchiati che fa piacere brucare. Tutti i pennacchietti ti restano a mazzo nelle dita.
si gettano addosso a qualcuno e tanti mariti se una donna prenderà e tante mogli se un uomo. Io feci la prova su Fox. 7 mogli. Ma Fox, vecchio stupido, chiuse gli occhi e rimase lì senza capire lo scherzo, con quelle 7 mogli addosso. No, è per dirti com'ero. Ma a un certo punto non ebbi più voglia di andare avanti. Mi sentii stanco e seccato e mi tirai a sedere sulla muriccia, a manca della strada. E di là mi misi a guardare nel cielo la luna, che cominciava appena ad avvivarsi di un pallido oro nel verde del crepuscolo. La vedevo e non la vedevo. Come le cose che mi vagavano nella mente, l'una cangiava nell'altra, e tutte mi allontanavano sempre più dal mio corpo, lì seduto, inerte, che io non me lo sentivo nemmeno più. La mia stessa mano, se l'avessi veduta posata sul ginocchio, mi sarebbe sembrata quella di un estraneo. Non ero più nel mio corpo, ma nelle cose che vedevo e non vedevo. Il cielo morente, la luna che si accendeva, e poi là, ecco, là, quelle masse cupe d'alberi che si stagliavano nell'aria, fatta male, poi, e poi la terra nera, zappata da poco, da cui esalava ancora quel senso d'umido corrotto nell'alfa delle ultime giornate d'ottobre ancora di sole caldo. Ho tutto vivo qua, preciso. Io vedo tutto come se ci fosse ancora. Ad un tratto, chissà che cosa mi passò per le carni, stolzai e istintivamente alzo la mano da un orecchio. Sento stridere una risatina da sotto la muriccia. Un ragazzo della campagna si era nascosto là sotto, dalla parte della campagna. Aveva strappato e brucato pure lui un lungo filo d'avena, gli aveva fatto un capo in cima e con esso, zitto, alzando le braccia, aveva tentato di accappiarmi l'orecchio. Appena mi voltai, risentito, subito col dito m'accennò di tacere e tesi il filo d'avena lungo la muriccia, dove tra una pietra e l'altra spuntava il musetto di una lucertola, a cui con quel cappio egli dava la caccia. Ma bisogna... La lucertola, senza accorgersene, aveva infilato da sé il capo nel cappio lì appossato, ma bisognava aspettare che lo sporgesse un po' di più. E poteva darsi invece che lo ritraesse se la mano che reggeva il filo d'avena tremolava e le faceva avvertire l'insidia. Attento! Attenta dalla tempola stratta! Eccola! E la lucertola guizzò come un pesciolino in cima a quel filo d'avena. Saltai giù irresistibilmente dalla muriccia. Ma quello, temendo forse che volessi impadronirmi della missione, roteò più volte in aria il braccio e poi lo sbatté con ferocia sul lastrone che si trovava lì tra gli sferti. No! Oh. Gridai. Troppo tardi. La lucertola giaceva immobile su quel lastrone, col pancia, con la pancia, con la bianca pancia, al lume della luna. Andai a unire grandissima, sì, avevo voluto anch'io che quella bestiola fosse presa anch'io per un attimo da quell'istinto della caccia che in tutti in agguato, ma ucciderla così, senza prima vederla da vicino, negli occhietti vivi, acuti fino allo spasimo, nel fremito di tutto quel verde corpicciolo, no! Era stato stupido e vile, avvertai con tutta la mia forza un pugno in petto a quel ragazzo, mandandolo a ruzzolare in terra tanto più lontano, quanto più così, tutto squilibrato indietro, tentò di riprendersi per non cadere. Caduto, si alzò inferocito, ghermì un tocco di terra e me lo scagliò in faccia. Ne rimase accecato. E quel senso d'umido in bocca che più mi seppe disfregio. E mi messi lì, prese anche io di quella terra, la scagliai. Il duello si fece subito accanito, ma lui era più svelto, lui era più bravo di me e mi veniva sempre più addosso, avanzando con quei toffi di terra che sorridevano, percotevano, sordi, duri e sgratolandosi. Erano come una granata dappertutto, in petto, sulla faccia, tra i capelli e fin dentro le scarpe. Soffocato, non sapendo più come difendermi, furibondo mi voltai. Piccai un salto e col braccio alzato strappai una pietra dalla muriccia, scagliata la pietra. Io non so come. D'un tratto, perché prima tutto mi balzava davanti agli occhi, ora più nulla, non si muoveva più nulla. Il tempo stesso e tutte le cose pareva si fossero fermati in uno stupore attonito. Attorno a quel ragazzo, traboccato a terra, ancora
ansante quel cuore in gola, mi era essere fatta addossata alla muriccia quell'incredibile immobilità silenziosa della campagna sotto la luna, e sentì crescere in me formidabile il senso di una solitudine da cui io dovevo subito fuggire. Non ero stato io. Io non ne sapevo nulla. È come se non fossi stato io, come se mi appressassi per curiosità o su un passo e poi un altro. E mi chinai a guardare. Il ragazzo aveva la testa sfragellata, la bocca nel sangue, collato a terra, nero, e ricordo, è una gamba un po' scoperta tra il calzone che si era ritirato e la calza di cotone. Morto, come da sempre. E tutto restava lì come un sogno di cui io dovevo svegliarmi per andare via in tempo. Lì come un sogno, quella lucertola arrovesciata sul lastrone, col bianco dalla pancia, al lume della luna, e quel filo d'avena che le pendeva ancora dal collo. Io me ne andavo, con i miei libri sotto braccio, e forse dietro, che anche lui non sapeva nulla. E man mano che mi allontanavo, discendendo dal poggio, diventavo sempre più stranamente tranquillo, che non mi affrettavo nemmeno. Arrivai alla piazzetta deserta, dove avevano costruito da poco il grande ospedale, ricorderai? C'era anche lì la luna. Mi parve un'altra. Se ora rischiarava senza saper nulla la bianca facciata dell'ospedale. Ed ecco la via del Sorbollo. Arrivai a casa. Non c'era ancora nessuno. Mia madre non era ancora rientrata. Non dovevo dunque dirle neppure dove ero stato. Io ero stato là in casa. Ecco. E questo che sarebbe stato vero per mia madre era diventato subito vero. Anche per me, chiuso tutto, sepolto. Non ero stato io. Cercai con terrore gli occhi di Fox, il cane. Fox dormiva. Non ero stato nulla. Io non l'avevo voluto. Un sogno lasciato lassù, sotto la luna. Ritorno brevissimamente a Shakespeare, con due sonetti, brevissimi. Shakespeare, oltre a tutte le opere che conosciamo, ha scritto 154 sonetti, di cui 126 sono dedicati al suo amore, un uomo, un ragazzo che lui amava. E è raro trovare poesie d'amore così piene di tenerezza e di pudore. Sonetto 71. Quando sarò morto, non piangermi oltre l'ora in cui udrai i sinistri, tetri rintocchi annunciare alla gente che io son fuggito da questo turpe mondo per dimorare con turpissimi vermi. Anzi, se leggerai questi versi, non ricordare la mano che li scrisse, perché tanto io ti amo che vorrei essere scordato anche nei tuoi dolci pensieri, se il pensare a me ti recasse un po' di tristezza. O se, ripeto, tu leggerai questi versi quando io forse sarò mischiato alla polvere, non ricordare neppure il mio povero nome, ma fa che l'amore tuo si estingua con la mia stessa vita, per paura che il saggio mondo, curiosando nel tuo pianto, non si faccia beffe di entrambi quando io sarò morto. Sonetto 22. Lo specchio non mi convincerà
che io son vecchio, finché tu e la giovinezza avrete la stessa età. Ma quando io vedessi su di te i solchi del tempo, allora sentirei la morte esaurire i miei giorni, che la bellezza tutta che ti adorna non è altro che la veste avvenente del mio cuore, il quale vive in petto a te, così come il tuo vive in me. Come potrei dunque essere di te più anziano? Oh, dunque, mio caro, veglia su te stesso, come io mi guarderò per amor tuo, non già per me, custodendo il tuo cuore con tanta cura come la nutrice protegge il bimbo da ogni male. Non pretendere il tuo cuore quando il mio sarà spento. Tu mi donasti il tuo senza più restituzione. Poesie di Altari. Carlo Alberto Mariano Salustri, detto Trilussa, poeta, giornalista, senatore a vita, morto nel 50, è stato un umorista e un fustigatore di costumi importantissimo. Naturalmente le poesie di Trilussa sono in romanesco. L'onestà de mi nonna. Quando che nonna mia pigliò un marito, non fece mica come tante e tante, che dopo un po' se trovano l'amante. Lei in 50 anni non l'ha mai tradito. Dice che un giorno un vecchio imprecittito che gli voleva fare lo spasimante, gli disse: "Va regalo sto brillante se venite a piarvelo in un sito." Un'altra al posto suo, come succede, avrebbe detto subito: "So pronta." Mi nonna era onesta, non c'ha niente. Anzi, gli disse: "Ma statene lontano." Tanto che adesso, quando la racconta, ancora ci si mozzica la mano. Il leone a riconoscente. Nel deserto d'Africa, un leone che gli era entrato un ago dentro al piede chiamò un tenente per l'operazione. "Bravo", gli disse dopo, "io ti ringrazio. Vedrai che te sarò riconoscente di avermi liberato da sto strazio. Qual è il pensiero tuo? D'essere promosso?" Beh, se posso, ti darò una mano." E in quella notte stessa mantenne la promessa, più meglio di un cristiano. Tornò dal tenente e gli disse: "Amico, la promozione è certa. E te lo dico perché mi sono magnato il capitano." Questa brevissima poesia che ho detto fu il mio debutto in quinta elementare, in una cosa che mi fecero dire, dove mi impappinai e c'avevo sotto il mio, me lo ricordo adesso, il mio prefetto che mi suggeriva il tenente questa cosa qui. Brevissimamente, il principe de Curtis Totò, brevissimo, la consegna, a consegna. A sera, quando il sole se ne trase e dà consegna a luna a nottata, le dice d'intarrecchia: "Io vado a casa, ti raccomando, tu t'è innamorato." Per finire, un consiglio che ci lascia Bertolt Brecht. Dalla parete, hai ragione, la maschera del cattivo, dalla parete della mia stanza pende un lavoro giapponese in legno, maschera di un cattivo demone laccata d'oro. Con senso partecipe vedo le vene gonfie della fronte mostrare quanto sia faticoso essere cattivi.
concludere questo nostro, anche perché è data l'ora per voi, dirò una poesia che non ha autore. È il canto di tutta una razza, la razza cosiddetta negra. È un canto di speranza, di poter un giorno, almeno davanti a Dio, essere tutti uguali e liberi. Tutti i figli di Dio hanno le ali. Io una veste, tu hai una veste, tutti i figli di Dio hanno una veste. Quando andrò in cielo, metterò la mia veste e griderò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, griderò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io ho le scarpe, quelle scarpe. Tutti i figli di Dio hanno le scarpe. Quando andrò in cielo, metterò le mie scarpe e camminerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, camminerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io ali. Tu hai ali. Tutti i figli di Dio hanno le ali. Quando andrò in cielo, metterò le mie ali e volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, volerò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Io ho un'arpa. Tu hai un'arpa. Tutti i figli di Dio hanno un'arpa. Quando andrò in cielo, io suonerò la mia arpa e canterò in lungo e in largo per il cielo di Dio. Cielo, cielo, non tutti quelli che parlano di cielo ci vanno. Cielo, cielo, io griderò in lungo e in largo e parlerò in lungo e in largo per il cielo di Dio.